Ciao da filo, vedo colori ovunque. Verde, blu, indaco, celeste, azzurro, turchese, marrone, beige, bianco, nero, grigio. Il rosso sta per Ferrari, il giallo sta per Lamborghini, la pizza margherita è come il tricolore, il basilico verde, la mozzarella bianca, il pomodoro rosso. John ha due bellissimi gatti, uno nero e uno grigio persiano. Dopo un temporale spesso arriva l'arcobaleno con i suoi colori magnifici. Aggiungiamo scuro per le tonalità forti, un vestito verde scuro, e chiaro per le tonalità chiare, un cuscino marrone chiaro. Usiamo anche i materiali per parlare di colore. Un divano di pelle color legno scuro. Argento e oro sono gli unici colori rimasti. Ci sono tutorial su come farsi i capelli verdi, blu, viola e fucsia. Ma generalmente i capelli possono essere neri, castani, biondi, rossi, grigi, bianchi. Gli sport e i colori in Italia vanno mano nella mano. Dagli azzurri al sette rosa. Domenica i bianconeri affronteranno i giallorossi per l'ultima di campionato. Usiamo l'espressione essere al verde per dire che siamo senza soldi. sono al verde, passare la notte in bianco, per dire che abbiamo passato la notte senza dormire. avere una fifa blu, per dire che abbiamo molta paura, siamo terrorizzati. Vi piace la pasta in bianco? Il mondo è pieno di colori e sfumature. Io li amo tutti, anche se il mio preferito è il viola. E il vostro? Ditemelo nei commenti. E se il video vi è piaciuto, condividetelo. Grazie, ciao! Ciao!